Ciao a tutti ragazzi Qui hao et, oh et, oh Che piccosa Simone, facello Una crisi di identità Allora Oggi faremo Prova a non bere Il detergente Chalnel Io ero tanto dalla portata Ma come cazzo fai, vabbè Non ingerire, in caso di indigestione Consultare immediatamente un medico Ma che cazzo fai, vabbè Che cazzo fai Tu sei un pazzo Perfetto, abbiamo scoperto che il detersivo Per i piatti, non è proprio buonissimo Che si sa, il detto Non si ruba, ma è a casa dei sardi Adesso faremo una gara di proverbi Questo prodotto non è stato testato sugli animali Chi fa per sé, prende tre A cavallo donato, non si guarda il cazzo Ti ho giusto, non mi sto guardando Tanto va la carta al largo Che ci lascia nel turbino L'erba del vicino Non si taglia con la bocca Se sono cose fioriranno Se sono peti, puzzeranno La doscia di cagato E' proprio una zottola Steven Merletti E' morto da anni Pantalone e camicia Non vanno in testa Chi non risica, non provola La notte porta consiglio Ma una, non piglia pesci Raga, che proprio è? A ogni santo Esplode una bomba Carta canta Ma mia mamma no Canti a baia Non vive Perché a baia Mi ascolta troppa gente O è gay o è un prego O è muto O è sordo Chi capisce Una dosica Chi ben comincia Raccoglie i pesci Chi ha vent'anni non ne ha Madonna Chi lo sa Cattivo bastone Cane fifone Chi di speranza campa La mamma è Mutana Chi ama bene Non ama l'altro Chi di spada ferisce Esattamente Hanno nuovo Vita di merda Per esempio Chi mangia troppo Un fieno Chi dice donna Si scopa mia nonna Aria di importanza Correggio nella stanza Chi domanda È romano Chi non domanda È pugliese Chi domanda A metà È di Torino Batti in ferro Finché lui ti batte Batti in ferro Finché lui ti batte Chi abusa di legno O è mio padre O è un assegno A cavallonato Non si spada in bocca Adesso Amedeo Preziosi Lascerà La sua ragazza Che rileva Mi ha lasciato meglio Evidentemente Non mi risponde Chiara Mi fa che Cioè stasera tu Vuoi uscire con gli altri In che senso È perché io volevo Parlarti un attimo Di una cosa Se non lo scerzo Mi cazzo Ti avviso Niente Vabbè Te lo dico stasera Dai a voce Amedeo Amedeo Ma lo dice adesso Io Cioè Volevo Non so Staccare un attimino Perché Non sono più tanto Convinto Chiara Perché è così adesso Eh boh Perché pensavo Cioè stavo ripensando Le cose che sono successo Cioè Non me lo dici così Non se ne metto Me lo dici così Eh se voi Ci becchiamo Stasera E parliamo No Perché ti è saltato Così adesso fuori Perché non lo spieghi Pure Che uno Signale Sto Non lo spieghi Non lo spieghi Delle docce di merda Amore Dai stavo facendo un video E' un video per Awe Dove E questo Che cazzo c'è C'è mancato poco Ci è mancato poco Che venisse qua Ma non pensavo C'è credenza Stava piangendo Poverito Ragazzi Noi ringraziamo Per la supervisione Di questo video Alla prossima Fiction Lasciate un commento Aspetta Mi è arrivato un messaggio Adesso Sei una merda Tu non sai Quanto te la farò pagare Ehm Bene Ottimo Ehm